e anche di un modo sottile cercare anche di contrastare il bullismo che comunque c'era anche lì. Però la Betty è una come me, quindi quando succedeva qualcosa parlavo con lei e lei era una come me. No, Carla, no, con me non c'è questo, no. Infatti io avevo totale fiducia di lasciare Ottavio nella colonia di tennis di Lavis con la Betty, perché sia Betty sia Gianluca del basket erano due persone che io mi fidavo tantissimo, ok? E poi giustamente quando voi venite lì a dire negli atti che la mamma ha sempre ignorato i bisogni, insomma, di bisogni del bambino, andati forse dell'ordine, cercate Gianluca del basket di Lavis, Gianluca, chiedete a lui che cosa ho chiesto a lui dopo il primo anno che Ottavio ha fatto basket. E ho chiesto: Gianluca, cosa dici? Mandiamo Ottavio nella classe successiva o aspettiamo? Lui ha detto: Carla, io lascerei lui ancora nella classe dei più piccoli, quindi ho fatto Ottavio fare 2 volte la classe dei più piccoli del basket proprio per una questione che lui non era pronto per andare avanti. Quindi anche se a portare Ottavio al basket era il padre, indietro al pagamento, indietro alla vera didattica, diciamo, dinamica del il perché fare sport, il quanto sia produttivo per il minore, ci ho pensato sempre io. Questo negli atti né della Valcanove, né della Fedrizzi, né dell'avvocata del cavolo appari. Quindi io avevo avuto un appuntamento con l'avvocato dell'ACLI così per capire, e lui mi ha detto che Carla, fai la denuncia che lui non sta dando mantenimento, ma io mi sono sempre comunque riservata per non succedere quello che sta succedendo adesso. Insomma, come ho già spiegato, io volevo che lui uscisse dalla nostra vita senza fare danni. Io non volevo rovinare né la sua vita, né la mia, e ancora meno quella del mio figlio, ok? E quindi non l'ho fatto. Però il 28 luglio più o meno stavo andando al Traumendorf a Merano, che io avevo promesso a Ottavio di portare lui, che a lui piace tanto. Tatà, tutto a posto? Ottavio? Un attimo. Io stavo portando Ottavio al Traumendorf, mi hanno chiamato dal tribunale, volevano che io andassi lì. Ah no, anzi un giorno prima mi aveva chiamato, mi sa che era un giorno prima. No, qualche giorno prima mi aveva chiamato la questura. Io ho spiegato la situazione e quelli della questura mi ha detto: fai la denuncia perché non sta dando il mantenimento, e anche lì io mi sono astenuta. Poi dopo mi ha chiamato, c'è stato un giorno che mi ha chiamato quelli di Lavis, però alle 6:30 di sera. E ho detto: senta, io non abito più a Lavis, io non vengo no perché io non abito a Lavis. E poi alle 6:30 di sera non, non c'è la persona che doveva essere alle 6:30 di sera, sarebbe una trappola, infatti era una trappola, probabilmente era questa qua la femmina. E quindi ho detto: no, non vengo. Poi il 29 luglio, insomma, tra il 29 e il 30 luglio, mi ha chiamato Tribunale Minorili, no, 30 o 31 di luglio, appunto nel giorno che io ero andata al Traumendorf, lo ricordo per il bigliettino del Traumendorf. Comunque, come io pago con la carta, è tutto rintracciabile, sai? E io ho detto: no, non vengo perché io non ho specificato dove io ero, però io ero nel Flixbus, che ho dimenticato pure le mie scarpe che avevo comprato, che si stava sciogliendo, sapevo che dovevo camminare tanto nel Traumendorf. Sono riuscita a trovare la scarpa carinissima, quella che ho usato nel giorno dell'udienza, per 5 euro dai cinesi, pensa te, e non è neanche da buttare, anche confortevole. Comunque è quella che io avevo tenuto nel Flixbus, ma dopo l'ho lasciato lì anche perché pioveva, insomma, mi sono dimenticata. Quindi non
sono venuta. E però nel giorno dopo, il primo agosto, io sono andata di persona a ritirare questi benedetti atti. Quando io sono arrivata a prendere questi atti, che c'era anche Ottavio, mi sono accorta che intanto negli atti originali constavamo tutte e tre ancora come alla vi. Sono stata io a dire a quelli che mi stava consegnando gli atti: guardi che io e Ottavio da aprile siamo residenti ufficialmente a Trento. Lui ha ristampato un foglio dove c'era io e Ottavio come residenti a Trento, il padre alla vis. Però dal giorno che lì, quando ho letto gli atti, ho scoperto della denuncia di maltrattamenti, che io sono andata dopo nel tribunale, il tribunale diceva non ti preoccupare, che è solo indagato, non ti preoccupare. Però in questa storia di non ti preoccupare, in verità che cosa loro stavano già facendo? Armando tutto, perché intanto tutta la vicenda hanno un po' pilotato, perché per esempio quella dell'assistenza sociale di Trento, dove ho chiesto l'aiuto economico, lei mi ha mandata quando io andavo a Acli mi trattavano malissimo, io non sapevo perché. Dopo ho scoperto perché mentre io non sapevo, l'Acli probabilmente sapeva, insieme all'assistenza sociale, e insomma io per loro era sono ancora, né? E però loro hanno pilotato, perché sembra che anche gli aiuti che loro mi hanno dato, ma facendo constare nel sistema che eravamo ancora tutti alla vis, ok? E che quando la scheda è stata chiusa ad aprile, ok? Il dettaglio, io appunto ho dovuto notificare più di una volta nell'anagrafe nazionale che Simoni non c'era più nel nucleo familiare dal 14 novembre, perché era giusto, però dopo quando io controllavo trovavo sbagliato di nuovo. E poi la ultima è stata, anzi la penultima, perché la ultima è quello verbale fatto il 6/10, che il presunto rifiuto di fare vedere la documentazione, quando allora, le forze degli ordini puoi dire che io sono nervosina, non so come voi dite esattamente, stressatina forse, parlo troppo, possono dire questo, ma che io mi rifiuto di fare vedere i documenti, loro sanno bene che questa non sono io. Se c'è una cosa che la prima cosa che io faccio di vedere è proprio i documenti, nella speranza che loro non mi trattino come una zingara. Quindi anche il verbale che è stato depositato il 6/10 della polizia locale, sempre di una poliziotta femmina, è falso, ma è falso al 100%. La penultima è stata con la mensa di Ottavio, perché in tutto questo periodo qua, ripeto, il debito, la scuola pagavo io direttamente dal RIDI, del mio conto corrente della Cassa Rurale. Quindi anche la mensa. E non avendo fatto l'ICEF, perché se io avessi fatto l'ICEF all'inizio dell'anno constava ancora Simoni, quindi non sarebbe un ICEF reale, io ho dovuto pagare 5 euro a pasto e io ho sopportato fino a giugno pagando 5 euro a pasto per Ottavio. Però adesso è impossibile perché io ho lavorato ma dovevo lasciare il lavoro, quindi io non sono arrivata a redditi di 1.000 euro. E mi serviva fare la bonus servizio della mensa. L'ACLI mi ha dato degli appuntamenti lontanissimo, quando è arrivato loro volevano spostare ancora, alla fine io sono andata nell'altro caffè, l'altro caffè ha visto che l'ultimo ICEF che ho fatto, che oltretutto doveva essere un ICEF più che aggiornato con la situazione attuale, perché è quello che ho usato per fare come si dice, aiuto straordinario, aiuto economico straordinario, loro hanno fatto constare ancora la residenza mia e di Ottavio e di Simoni tutti alla vis. Ho detto guardi, io ho l'ICEF stampato
con la nuova residenza, ma nel sistema consta quelli di Lavis. Quindi la scusa che mi è arrivato solo 1200 per interventi straordinari probabilmente è una bugia, perché probabilmente loro hanno fatto arrivare 1200 a Simone, perché doveva essere 2500. Probabilmente loro hanno fatto arrivare qualcosa a Simone e poi la rimanenza a me. Lo stesso giochetto che volevano fare con l'assegno provinciale, con il famoso discorso del forfait, cercate negli altri video che ho spiegato, che io ho declinato l'appuntamento che aveva dato per andare lì a fare questo forfait, perché finché è nazionale io mi fido, ma provinciale mi danno i soldi oggi, domani mi accusano di aver dichiarato il falso e loro non assumeranno la colpa, non diranno che sono stati loro a dire a me di fare così, per questo che ho rifiutato. Quindi tutte queste cose, morale della favola, dopo che ho visto che lui mi aveva fatto la denuncia, quindi nei primi di agosto, io ho fatto la denuncia del mancato aiuto familiare, che tutte le luci si sono spente, che prima ho dovuto litigare, che poi dopo quando il carabiniere ha accettato tutte le luci si sono spente, che dopo la carabiniere che aveva accettato è sparito, è tornato un altro e ha chiuso la vicenda, qualche giorno dopo lui ha iniziato a versare 300 euro, ok? Quindi mettiamo così, da ottobre fino a giugno lui non ha versato niente. Questo negli atti non appare. Negli atti non appare la denuncia, almeno non ho ancora trovato tra i file la denuncia che ho fatto del mancato. E durante l'udienza, che io ero nel corridoio, che Ottavio ha detto così: no, non è vero, è il mio papà che non dà i soldi alla mamma. Sa che cosa ha detto la famosa Fedrizzi? No, ma questo lo abbiamo sistemato. Ha capito? Quindi quello che la CTU vede è la manipolazione dei fatti. Allora, hanno messo tutta la parte, tutta questa vicenda di aggressione, la vicenda che lui non era più residente a Lavis, che io e Ottavio da aprile, che noi non eravamo più un nucleo familiare da aprile, hanno messo che sono stata io a mantenere Ottavio al 100% fino a giugno, in verità già lo mantenevo da 2 anni. Tutte queste parti loro hanno omesso. Quindi l'unica cosa che loro vedono, per esempio, hanno messo il discorso che negli altri video racconto che ho visto che Ottavio non vedeva bene, ho portato lui in 2 specialisti per fare l'esame di vista, ho pagato io, ognuno 250 euro. Io l'anno scorso con Ottavio di salute ho speso quasi 1000 euro tra pulire i denti che lui doveva fare, mettere l'apparecchio, tra la vista e eccetera. Tutto questo loro hanno messo. Quindi quello che la giustizia ceca sa e quello che il giudice Pietra Piana sa è che io sono una extracomunitaria, una mamma agitata che non dice cosa con cosa, che crea questa cosa di mafia, di bai bababà, quando no, perché c'è una storia di qua sto riassumendo, ok? Quindi tutto questo loro non sanno. E la CTU nel mentre cosa vedi? Vedi solo che no, lui ha versato, loro erano parte di un stesso nucleo familiare, lui è uscito dall'appartamento, la madre si è opposta di fare vedere il bambino. Per quanto riguarda la scuola abbiamo avuto un colloquio insieme, che ho anche raccontato questo nell'altro video. Io ho detto, io non mi rifiuto che mio figlio abbia dell'aiuto di apprendimento alle medie, adesso non c'è bisogno, proprio per tutta la cosa che io ho raccontato. Mio figlio ha 8 anni e nella quarta. Secondo, ha sempre passato come distinto, quindi anche se lui ogni tanto può essere un po', come si dice, un po' distratto, ma dipende di tanti fattori. A volte è fame,
a volte stress, i due ultimi anni per lui è stato stressante anche perché, come ho spiegato, abbiamo passato poco tempo insieme, avevo poco tempo da dedicare anche per studiare, anche se sono stata sempre io a studiare con Ottavio, e quindi adesso loro hanno interesse di fare passare Ottavio appunto come un bambino che ha dei problemi. Si sono